Vorrei, amico mio, perdermi in un'alba di dolcezza, che le mie mani e le tue fossero intrecci, viluppi di rami e di foglie, foglie verdi e acque sorgive che ci colmassero il cuore stremato. Il tuo veleggia da tempo, oltre queste mura buie, le crepe t'appartengono, sei crepa e cura, riparo e pioggia sul viso dolente. Al tuo albeggiare io mi rivolgo, fioca luce la mia, dondolio di un'anima incerta, a metà tra la fuga e il perdono. Vorrei, amico mio, abbracciarti e vivere con te, di te e della tua forza essere parte, Ma altra strada è la mia, altro campo avrò da camminare. Tu restami accanto, in queste lunghe sere ti chiamerò sempre, ogni volta che non avrò più voce. Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Grazie a tutti.